In questi 20 anni sono cambiate tante cose. Pesavo 30 kg in meno e ora ho 20 anni in più. È stata un'esperienza fantastica, bellissima. E crescere insieme a questa Proloco e a tutti i volontari è una cosa che mi porterò dentro il cuore per tutta la vita. Non sarò più presidente, resterò sempre all'interno dell'associazione, però raggiungere certi obiettivi, certi risultati è stata una delle esperienze più belle e gratificanti che posso portarmi dentro, veramente. Ecco, io mi auguro che il prossimo presidente sia un ragazzo giovane e la Proloco ha bisogno di giovani e gioventù. E lo dico sempre a loro, non so chi mi sostituirà, ma non dovete guardare a quello che ha fatto Manuel, dovete essere voi stessi come io sono stato quando ho preso in mano la Proloco. Entusiasmo, coinvolgere le persone, stare sempre vicino ai volontari e avanti a testa dritta a crederci, perché se ci credi ce la fai. Sì, diciamo che è la manifestazione per il comune di Pederoba. La mostra mercato Maroni e Monfenera è la festa più importante del nostro territorio, dura praticamente un mese e pensate quanti volontari devono lavorare per poter mandare avanti questa spettacolare iniziativa che rende orgoglioso non solo l'amministrazione comunale ma tutto il comune di Pederoba. Attraverso queste iniziative riusciamo a tenere unito il nostro paese, dobbiamo vivere di vicinato, non c'è modo più bello ed è un orgoglio per me rivedere tanti paesani sotto un tendone e fare festa tutti assieme.